Ehi là, Homer! Che ti succede, Boo? Gli affari vanno a rilento. Oggi pensano di più alla salute e bevono di meno. Se non fosse per la scuola media qui accanto, nessuno userebbe neanche il distributore di sigarette. E le cose sono dure per tutti. L'aumento della gratificazione del lavoro e l'unione familiare sono veleno per un fornitore come me di intossicanti che annebbiano la mente. Potrei avere una birra? Oh, sì, certo. Scusa, ho dimenticato che la birra è finita. Ah, sì, lo so, sono rimasto indietro con i pagamenti. Il distributore mi ha tagliato fuori e ho speso i miei ultimi $10,000 per il tester dell'amore. Sei arrivato tardi, Homer. Barney si è succhiato l'ultima goccia, si è massacrato le gengive. Non disperare, Homer. Ho imparato a intrugliare altri drink alla scuola per baristi. Gin e tonic? Messi insieme. Ehi, lo conosco io un buon drink. È un vero toccasana. È una mia invenzione. Una sera, le Bestial Sisters di Marge ci stavano mostrando delle diapositive della loro ultima vacanza. E questa è Patty che sta cercando di infilare la spina del suo depilatore in una di quelle assurde prese cecoslovacche. Come potete vedere, non ci siamo mai riusciti. Cacchiarola! Mentre osservavo quella schifosa giallognola coscia pelosa di pollo, capì che mi serviva un drink. Patty, Selma, potete scusarmi per un momento? Se vai a prenderti una birra, sappi che questa qui è l'ultima. Oh! Decisi di mescolare la rimanenza di tutte le bottiglie di liquore. Nella fretta afferrai una bottiglia di sciroppo per la tosse dei ragazzi. Il primo test andò bene. Non diventai cieco. Si dice che tutti riescono a galleggiare nel Mar Morto, ma Selma è affondata come un sasso. Non so dare una spiegazione scientifica, ma il tuo colore è proprio buono. Perbacco, sembrerebbe un drink con i fiocchi. Come l'hai chiamato? Flambé, Homer. Bene, perché non ci prepari un paio di flambé, Homer? Boh, hai dello sciroppo per la tosse? Fammi controllare tra gli oggetti smarriti. Cosa abbiamo qui? Un coltello da caccia, una bambolina voodoo, un occhio di vetro. Ah, ecco qui. E senza di fammi e senza lode. Sì, ma prova a dargli fuoco. Wow! Homer! È come se ci fosse una festa nella mia bocca. Ci sento addirittura gli invitati. Ehi! Il tuo tester dell'amore è scassato. Rivoglio indietro il mio nichelino. Tieni, amico, offre la casa. Ehi! Questo drink è delizioso e il mio catarro sembra più sciolto. Come si chiama? Si chiama Flambé. Si chiama Flambebo. Proprio così, un Flambebo. Il mio nome è Bo e l'ho inventato io. Per questo si chiama Flambebo. Flambebo. Perché mi guardi così, Homer? È un Flambebo, io sono Bo.